Buon di? Beh, vabbè, attimo! Ma ne siete sì? Sì, sì! Qual è gli italiani migliori di farlo? Ove mi recco? Beh, va bene! Buon sì, minatore! Come? Beh, sì! O se? Attimo, va bene! Buon prego! Come? Beh, minatore! Buon di? Beh, va bene! Attimo! Ove va bene! Ben con? Attimo! Ben comprendo! Ah, va bene! Va bene! Attimo! Va bene! Ben comprendo! Attimo! O sbe? Attimo! Comprezzi! O se? Sì, tagliaboschi! Ove ben con? Attimo! Ave, loco! Non mi si faccia fretta! Odesta e ar! Come? Beh! Tagliaboschi! Oh sì, prego! Tagliaboschi! Cacciatore! O se qui! Prego! Cacciatore! Ben comprendo! Come state? Cacciatore! Buon di? Attimo! Come? Beh! Tagliaboschi! Ove? Attimo! Ben! Va bene! Ottimo! Ben! Va bene! O se qui! O scacciacacciatore! Tagliaboschi! Ben! Ottimo! Per la parte! Ben comprendo! Va bene! Buon di? Ottimo! Sì! O se qui! Ben comprendo! Va bene! Va bene! Ottimo! Ben comprendo! Buon di? Ottimo! Ben comprendo! Co? Sì! Cacciacacciatore! O se qui! O scacciacacciatore! Buon tagliaboschi! Ove mi? Va bene! Per la parte! Va bene! Allassa! Ottimo! Co? Tagliaboschi! O se! Va bene! Ben! Ottimo! O ben! Ottimo! Va bene! Ben comprendo! Va bene! Sì! Va bene! Ottimo! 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 Va bene! Sì! Avete del tempo! Ne siete sicuro? Ne siete sicuro? Ne siete sicuro? Sì! Ne siete sicuro? Gli italiani migliori fanno! Ottimo! Ben comprendo! Come state? Vossi! Tagliaboschi! Ottimo! Ben comprendo! Va bene! Allassa! Ben comprendo! Ottimo! Buon di? Va bene! Va bene! Presto sia concluso! Gli italiani migliori fanno! Ottimo! Per la pa- Va bene! O se qui! Ben- Ottimo! Sì! Buon di? Ben comprendo! All'assalto! Ottimo! Ben comprendo! Sì! Va bene! Ove mi recco? Ben comprendo! Va bene! Ottimo! O se qui! Va bene! Ben comprendo! Va bene! Ottimo! O se qui! Va bene! Ben comprendo! Tagliaboschi! O se qui! O ben compre! Va bene! Ottimo! Va bene! Ottimo! Buon! Bene! Prego! Bene! Sì! Beh sì! Tagliaboschi! Buon! Ben compre! Va bene! Bene! Va bene! Bene! Ben con! Attimo! Va bene! Ben comprendo! Buon di! Prego! Bene! O se qui! Attimo! Ben comprendo! Va bene! Attimo! Va bene! Va bene! Ben va bene! Attimo! Ben con! Va bene! Buon attimo! Va bene! Abbiamo! Come staminatore! Va bene! Attimo! Ben comprendo Va bene Ottimo Va bene Ottimo Adesso O sei qui Ben Va bene Ottimo Ben Con Ottimo Va bene Ben Con Ben Ben Comprendo Buon capomastro Buon Come state? O così Buon capo Tagliaboschi O stagliaboschi Buon minatore O stagliaboschi Buon pre-cacciatore Ove Va bene Ben comprendo Minatore Prego Bene Come state? Prego Avete Lo costruiremo qui Non mi si Presto Fia Concludo Buon di O se qui Come sta Cacciatore Minatore O se qui Va bene Ottimo Buon di Si Ben Tagliaboschi Buon di O come state? Come state? Prego Bene Buon di Come stagliaboschi O si Best Bene Cacciatore Buon pre-c Bene Cacciatore O se qui Tagliaboschi Con cacciatore Buon tagliaboschi Si Come state? O si Tagliaboschi Buon di Va bene O ben Per la Patria Come capcacciatore Buon si Ove mi reggo Per la Patria Alla Alla Marcia Si Lo farò Alla Marcia Alla Assalto Ottimo Ben All'assalto O sca Tagliaboschi Non si Lesto Buon di O se qui Cacciatore Cacciatore Bene Si Tagliaboschi O se mi reggo Ma un istante Di grazia Comandi Un istante All'assalto Ma no Ma un non si Lesto Alla pugna Comandi Un istante Di grazia Ma un Non si Lesto Comandi Un non si Lesto Si Buon di Des Malta Un non Malnato Scudo Tagliaboschi O un Malnato All'assalto Non Malnato Si Un malnato Scudo All'assalto Desti Un istante Di grazia Alla pugna Lesto Come sta Minatore Un istante Di grazia All'assalto Alla pugna Alla pugna All'assalto No Ma un istante Ma un istante Di Alla pugna Non si Comandi Ma non si All'assalto All'assalto Desti Un istante Ma un istante Di grazia Alla pugna Comandi Nessis Locus L'itali Presto Fia Concluso Comandi Non si Farò Si Ne Si Verito Non mi Faccio Fermare Alla marcia Alla marcia Alla marcia Fuoco Alla pugna Alla marcia Pronti Desco Il presto Lo farò Ora si Prego Aspre Cacciatore Al Il farò Si Il farò Pronti Alla marcia Al presto Lo farò Il farò Il farò Il farò Lo farò Con fuoco Desti Il farò Con fuoco Desti Desti Malnato scudo Un istante Di grazia De mal Non si Lesto O malnato scudo Con un Non Un istante Di grazia Si Loco Ne siete Ne siete Presso Gli italiani Migliori Bene Taglia Taglia Boschi De malnano Un istante Di grazia Alla marcia Comandi Non si Lesto Non si Lesto Lo farò Buon di O fre Minatore Comandi Malnato scudo Bene De non Malnato scudo Minatore O se Si Comun Ma un istante Di grazia Ben completo De malnato Scunis Comandi Non si Lesto Come fre Taglia Boschi La marcia Desti Un malnano Unis Non Malnato Scudo Non Un istante Di grazia Non Si Lesto Malnato Scudo Pre Non mi Si Faccia Fretta Codesta E Arte Ove Mi Re Un Non Si Lesto Qual E Si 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 Gli italiani Pres Gli Non mi Si Faccia Fretta Taglia Boschi E Arte O Se Qui Ottimo Ben Comprendo Va Bene Ottimo Come State Buon Di O Se Cacciatore Beh Cacciatore Taglia Boschi Pre Taglia Boschi Taglia Boschi O Se Capo Taglia Boschi O Ve Mi Recco O S Va Va Bene Otti Ben Com Va Bene Com Il Faro Buon Di Ove Mi Recco Buon Di Attimo Per E Ove Mi Recco Va Bene Buon Bene Attimo O Ove Mi Va Bene Un Istante Di Grazia Attimo Sl Sta Per Si Sta Per Alla Ma Si Farò Alla Assalto Non Si Let Si Fuoco Si Fuoco Si Si Alla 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 Marcia Alla Assalto Si Re Comanda Alla Pugne Fuoco Si Alla Marcia Alla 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 o se qui minatore si prego tagliaboschi bene tagliaboschi bene così prego tagliaboschi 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 così prego tagliaboschi tagliaboschi bene sì tagliaboschi per i cavall per i per stambi al resto lo farò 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 sì sì gli italiani migliori già stava stand ne siete si presto via concluso presto via concluso se prego tagliaboschi buon dì così prego come state sì non mi si faccia fretta gli presto via concluso tagliaboschi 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 come state come state prego o scappina tole buon dì tagliaboschi come state o sì prego 1 un istante di grazia di una parola un istante di grazia costruita insieme non si legge, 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 non si leg Non si lesse, dai, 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 come state? Come un malnato scudo. Over! Alla testa, come un malnato scudo. Di lo sei, dove mi reggo? Un poco alle ballo assalto. Comandi, un pro. Quali sono i miei progetti? Un poco alle ballo. Quali sono i miei progetti? Comandi, destra, non si lesse. Destra, malnato scudo. Un istante di grazia. Calamita. Calamita. Grazie a tutti.